Musica Di Nora Pronti anche loro Sono Luca e Talide di Nora Pronti all'appello A Schio All'anno esortito Al Bassano Qualche annetto fa Devo dire Una ventina Una ventina E' arrivata 22 forse 2001 Se non sbaglio E quest'anno Chissà perché Hanno ripesso Gli scarpini E sono entrati di nuovo a correrci Ci proviamo dai Siamo qui anche noi Per divertirsi E E E E Nel nostro Maestro Beh però Una gara Nel Inizio del 2000 Il buio E adesso BAM E subito Avevo fatto Scorze E Bassano E Schio Ma hai trovato risposta Ma hai fatto soldi Cioè qualcosa È successo Spero per te la seconda Spero per te la seconda Bene di Nora Sono contento Vai Ciao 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 Luca Davide di Nora Non era mica facile Arrivare ai vertici Di una Di una classifica Luca Come quella D'era di 4 No È stata Una gara Molto bella Difficile Però noi Dobbiamo tre gare E Ci abbiamo messo L'impegno Dai Ragazzi Appunto Mi senti divertiti Certo Basta Quello è l'importante Ciao Di Nora Grazie Ciao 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 Ciao